Mi ricordo che quando sono entrati loro ho fatto fatica a trenermi da ridere perché stavo veramente per ridere perché il secondo trombettista invece di fare, che fa? Faceva il re in un'ora Quartiere difficile ho avventato La ridera tantissima, che sbagliato C'era la ridera La patria è una cosa, la patria è una botta